Ritorno, seduto gambetese avanti più possibile, capriola, ok, squat, cammino avanti, leg, cane, balloni giù si è riuscita, indo push up, uno, ritorno, avanti con i piedi sinistro, indietro sul destro, ritorno, cane, avanti con il destro, sinistro, ritorno, cane, indo push up, uno, cane, piede sinistro, calcio con il destro, cane,